Sergio, tutte ti vogliono, tutte ti cercano, ma ce l'avrai pure un difetto La moglie No, no, anzi, la moglie nel senso che sono sposato, sono pure molto fedele, innamorato Abbiamo una bambina bellissima Non è nessun difetto, però vabbè, insomma che non sono assolutamente libero L'unico difetto? No, no, a parte i polpacci piccoli, a parte il carattere, un po' non sembrerebbe, ma a volte è scontroso